Sono ficca e gangster, bitch, le droghe nel dispenser Non ho ne ho imparato bene, mai fare a incazzare fish, bitch Finge come un pazzo, c'è la grossa come un cactus Ma non mi molla la testa e io gli vomito sul cazzo, bitch Questa ripeto il mio nome, dice cazzate come la meloni Non vado a fondo due grossi gommoni, ma sono più grossi i miei coglioni Gli mangio il cazzo come i ricattoni, sono nata nuda su tette di fuori Ma è stata putta una troia, venduta sta troia, mi insulta e gli mando dei fiori You're a nasty girl, io voglio questi, boy Sembra la stessa girl, ma non per questi, boy Mi insegno a scopare poi, così facciamo un film